Preghiera all'Angelo Custode per chiedere il suo intervento. O fedelissimo esecutore dei consigli di Dio, Santissimo Angelo mio Custode, che fino dai primi momenti della mia vita vegliate sempre sollecito allo custode dell'anima e del mio corpo, io vi saluto e vi ringrazio, unitamente a tutto il coro degli Angeli dalla Divina Bontà destinata ai custodi degli uomini, e istantaneamente vi prego di raddoppiare la vostra premura per preservarmi da ogni caduta nel presente pellegrinaggio, affinché l'anima mia si conservi sempre così pulita, così pura quale voi stesso procuraste, che divenisse per mezzo del Santo Battesimo, Angelo di Dio, Principe e Nobilissimo della Croce Celeste, infaticabile coadiatore della mia eterna salute, Santo mio Angelo Custode, che contrassegnate tutti i momenti con innumerevoli benefici, io vi saluto e vi ringrazio, unitamente a tutto il corpo dei serafini che, accesi più tutti della Divina Carità, sono eletti ad infiammare i nostri cuori, ed istantaneamente vi prego di accendere nell'anima mia una scintilla di quell'amore di cui voi ardete continuamente, affinché in me, distrutto tutto quello che sa di mondo e di carne, mi elevi senza ostacola alla contemplazione delle cose celeste, e dopo aver sempre fedelmente corrisposto alla vostra amorevole premura su questa terra, venga finalmente con voi nel regno della gloria, a lodarvi, a ringraziarvi e ad amarvi per tutti i secoli. Così sia, Angelo di Dio, prega per noi, Beato Angelo di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Amen.